felice domenica. Per stasera mi preoccuperò specialmente di te, poi degli altri, non ti preoccuperò. Passando da te. E io sono molto contento di stare qua a Senigallia e grazie. Farò di tutto per restare qua a Senigallia. mi sa che era bella sta battuta lì. Chi la ridice? Sembra che non puoi ripeterla? Vabbè, dopo, mica dopo, chiama ancora. Che ti avevo detto? Ci trova sempre qualche. Ho scritto una lettera, poi capirete il perché ho scritto una lettera a tutti i figli che abbiamo. Io invece vi consiglio l'opposto, figli miei. Tornate pure con i piedi per il cielo. Mettetevi nei panni dell'alto, abbiate il cuore tra le nuvole e non dimenticate mai di alzare lo sguardo verso la svolta celeste. Accettate caramelle dagli sconosciuti, non diffidate della bontà degli altri. Il mondo è più buono di come vogliono che lo viviamo. Ricordatevi sempre che tutti gli amori che avrete domani, ieri, non erano che strani. Fatevi gli affanni degli altri, mettetevi in mezzo ai loro dolori, guai se non aiutate i loro guai. Consolate le guerre silenziose di chi accanto è l'unico modo che avete per dichiarare pace a voi stessi. Non inseguite mai i vostri sogni, perché se sono da inseguire vuol dire che stanno scappando. E se scappano allora non sono sogni giusti, perché i sogni veri non fuggono, camminano verso voi. Perciò andate solo incontro ai sogni che vi stanno venendo incontro. Parlate con la bocca piena di meraviglie, sedetevi scomposti per avere punti di vista diversi. E non mettetevi a braccia concerte, usate le mani per dare una mano, i piedi per non metterli mai in faccia a nessuno. Muovetevi in punta di orecchie e ascoltate anche chi non parla. Il più delle volte sono loro a dire la cosa giusta. Fatevi prendere per il naso se vi conducono a buoni profumi. E non seguite mai gli ordini che vanno contro cuore, alzatevi se vi invitano a sedarvi. Non nutrite mai il l'amorino dell'infame, uscite sempre dalla classe dove le persone si dividono in classi. Io vi consiglio di stare seduti al vostro opposto, figli miei. Laddove vi diranno che non c'è più niente da vivere, voi vivete a squarciagola.